Tu mi vuoi bene. Io ti voglio bene. Io non ti voglio bene. Io sono innamorato di te. Che è un'altra cosa. E quando ti vedo, la prima cosa che ho in mente è che ti vorrei baciare. E la seconda cosa che ho in mente è che vorrei che non lo facesse nessun altro. Io ti piace moltissimo, però tu hai paura. Ti capisco molto meglio di quello che pensi. Tu ami i tuoi principi come le altre amano i principi. È presente le Montagne Rosse? Quello quattro lo stomaco, la vertigine, la spossatezza che ti viene quando scendi. Tra me e te sarebbe così. Tizzi ferrucci che stufa di stare da sola a studiare e desidera andare al mare come una qualunque ragazzina. Perché c'ha di male ad essere una qualunque ragazzina? Perché tu non lo sei. Ho bisogno di fare una telefonata, qui intorno è tutto chiuso. È un'altra delle più solite bugie. Come mai di tanti posti sei venuta a sbattere proprio sotto a casa mia? È una bella coincidenza, no? No, non lo è. È quello che penso anch'io. Ma mai di tanti posti... S Кстати, fare classe. Se mi taglieranno la testa, io vorrei che fossi tu a farlo. Se ti dicessi, lascia tutto per me. Tu lo faresti. Te l'ho mai detto che ti amo? Che io sono innamorato di te dal primo giorno che ti ho conosciuto. Proprio come un cretino qualunque. E se tu mi avessi chiesto di mandare tutto all'aria per te, io per te lo avrei fatto senza pensarci un istante. Proprio come un cretino. Io non mi sono innamorato di te perché sei bella. Io lo sei. Io ti amo perché sei tutto quello che io ho sempre cercato. Tu hai quello che io amo. Saremo l'incastro perfetto se la perfezione fosse di questo modo. Invece è per questo che non possiamo starci. perché io ti amo e non trovo a te non riesco a starci. Cosa fai? Ero troppo affascinato dal modo in cui crescevi. Come una pianta selvatica. E anche adesso lo sono. Guetta, non sai qual è il tuo difetto? No, perché non ne ho. Anzi no, uno ce l'ho. Mi sono innamorato. Grazie. Grazie.